Leggo, leggo! Una canzone piccola? Ah, beh! Per la nuova ruvida, mi hanno detto... Com'è te, com'è te, com'è te? Granata, città del sole e dei fiori Il mio canto è l'ultimo addio D'un nostalgico cuore Candero, la mia canzone citana Candero, e con le lacrime La derangor basherò Grazie